philosopher Diego Fusaro, and we're going to talk about Hegel. È molto difficile ereditare Hegel nell'odierno nuovo millennio che si caratterizza per essere un'epoca strutturalmente anti-hegeliana. So it's very difficult to inherit Hegel in the new millennium, which has already characterized itself to be an age structurally anti-Hegelian. Se infatti noi consideriamo le principali correnti filosofiche del nostro tempo, ci accorgiamo che tutte diverse fra loro hanno in comune un fortissimo stigma anti-hegeliano. For if we analyze the philosophical currents of our time, even though they differ among themselves, they have in common the fact of having a trait fundamentally anti-Hegelian. Che cosa hanno infatti in comune le filosofie analitiche, le filosofie della differenza alla Foucault e alla Deleuze, o ancora il femminismo e il pensiero neoliberale, se non questo odio radicale verso la dialettica di Hegel? So, what do analytical philosophy or the philosophy of difference, such as it has been developed by Deleuze or Derrida, or feminism and liberalism have in common, if not this anti-Hegelian trait? La nostra è a tutti gli effetti un'epoca anti-hegeliana e dunque per ripartire da Hegel bisogna avere consapevolezza del fatto che Hegel è di tutti il filosofo più dissonante rispetto al nostro presente. So our age is fundamentally an anti-Hegelian age, and so to start again from Hegel implies that we have to become aware of the fact that Hegel is the most dissonant philosophical figure as compared to our time. Hegel è più dissonante rispetto al nostro presente, anche più di Marx, perché Marx può pur sempre essere addomesticato dal pensiero unico oggi e presentato come accettabile. So Hegel is more dissonant even than Marx himself, because in the end Marx can be in a way tamed down by the so-called one thought of our age and made acceptable. Se infatti Marx può essere privato del suo anticapitalismo e del suo comunismo ed essere presentato in maniera accettabile come il semplice profeta della globalizzazione o come il teorico quasi neoliberista della fine dello Stato, Hegel invece non fa alcuna concessione possibile rispetto all'odierno ordine mondiale. For if Marx can be deprived of his anti-capitalism and of his communism and read as the prophet of globalization and dominion of liberalism and the absence of the state, Hegel makes no concession to such things and cannot be tamed down. Vi sono soprattutto alcuni elementi del pensiero di Hegel che debbono oggi essere recuperati non soltanto perché dissonanti rispetto al nostro tempo, ma anche perché costituiscono elementi irrinunciabili della filosofia. So there are certain aspects of Hegel's thought that must be salvaged and made available again, not only because they're dissonant, but also because they represent certain unrenounceable steps in the development of philosophy. In primo luogo direi che è irrinunciabile del pensiero di Hegel il fatto che Hegel pensi unite fra loro verità e storicità. So first of all, I think that what it is unrenounceable in Hegel's thought is the fact that he thinks as inextricably united between themselves truth and historicity. Per Hegel, come sappiamo, la verità implica un processo in cui il vero diventa se stesso. For Hegel, as we know, truth implies a process whereby what is true becomes itself.
Hegel, nella prefazione alla fenomenologia dello spirito, dice che il vero è l'intero, das Wahre ist das Ganze, e che quindi l'intero implica sviluppo, processo, storia e divenire. So in his preface to the Phenomenology of Spirit, Hegel says that the true is the whole, and as such it requires an unfolding, a process, hence a becoming. Con Hegel la verità cessa di essere pensata come semplice presenza da rispecchiare, secondo quella che Heidegger criticherà in Essere e Tempo come teoria corrispondentista. So with Hegel, truth stops being a simple presence that needs to be mirrored and represented, according to the critique that Heidegger will then develop in Being and Time. In Hegel la verità invece è processo e sviluppo e dunque ha una sua storia. In Hegel, on the contrary, truth is a process and an unfolding, and as such has a history of its own. La fenomenologia dello spirito, ad esempio, è esattamente il romanzo di formazione del divenir vero del vero, il processo con cui la verità, attraverso figure storiche, si sviluppa e giunge a compimento. For example, the Phenomenology of Spirit can be read as the Bildungsroman of the true, describing the process whereby what is true unfolds and develops itself and becomes itself. In Hegel, dunque, la verità corrisponde a un processo con cui il genere umano acquisisce autocoscienza, diventa sempre più consapevole dell'identità fra il soggetto e l'oggetto, fra sé e il mondo. So in Hegel then truth corresponds to a process in which humankind becomes more and more conscious of itself, of its identity between subject and object, of the identity between itself and the world. E vi è qui un secondo aspetto fondamentale che segna la necessità di ripartire da Hegel nell'odierno tempo dell'end of history. And there is, starting from here, a second aspect that pushes us to go back to Hegel, above all in this moment in which we hear talking about the end of history. Questo secondo punto lo compendierei a partire da una proposizione della introduzione alla fenomenologia dello spirito. So I would sum this point up starting from an introduction to the phenomenology of spirit. In questo passo Hegel dice che bisogna pensare la sostanza come soggetto. Hegel says that we must think substance as subject. Con questa espressione apparentemente strana, Hegel vuol dire che non dobbiamo pensare la obiettive Welt, il mondo oggettivo, come una presenza autonoma, ma come un prodotto soggettivo dello spirito che si fa mondo. So with this expression that at first may sound strange, Hegel wants to say that we don't have to think the world as an objective reality, but as the product of subjectivity that makes itself world. Questo permette, se recepito, di reagire all'odierna mistica della necessità dell'odierna epoca che predica essere il mondo una presenza intrasformabile da accettare passivamente. So if properly understood, this would allow us to react to nowadays perspective that suggests that the world is an unmodifiable and necessary reality. Hegel, cioè, con il suo idealismo, ci permette, pensando la sostanza come soggetto, di ripensare il mondo come prodotto storico dello spirito e dunque come sempre trasformabile dalla prassi. So Hegel, with this doctrine of substance as subject, allows us to
think the world not as an independent reality, but as the product of the spirit in its unfolding. Per questa ragione il pensiero di Hegel, in quanto pensiero storico e idealistico, permette di defatalizzare il mondo, cioè di tornare a pensare il mondo come prassi e come storia, come possibilità e come trasformabile. For this reason, Hegel, with his idealistic philosophy, allows us to, so to speak, defatalize the world and think of it instead as the product of praxis, that is to say, of human action. In questo senso Hegel reagisce tanto al dogma dell'end of history quanto al dogma ideologico della intrasformabilità del mondo con cui l'ordine neoliberale si impone ideologicamente. So in this way Hegel reacts both to the dogma of the end of history and to the dogma of that sees the world as unchangeable and as finding its only possibility in the liberal order in which we live. Vi è poi un terzo punto che sottolinea l'importanza di Hegel e della necessità di ripartire dal suo pensiero oggi. There is then a third point that underlines the importance of Hegel and the necessity of start again from his thought today. Questo terzo punto riguarda il fatto che Hegel pensa l'uomo come animale comunitario e storico, reagendo all'individualismo imperante già al suo tempo. So this third point consists in the fact that Hegel conceives of man as a communitarian and social and historical animal, in that way reacting already to the individualism that started taking hold in his time. Hegel, nelle sue opere, reagisce tanto all'individualismo illuministico che fa dell'uomo un ente isolato e astratto, quanto alla filosofia di Kant, che è una filosofia della moralità dell'individuo isolato. So in his works, Hegel reacts both to Illuminism, to the Enlightenment, that sees man as an individual entity, isolated in itself, and to Kant and this doctrine of ethics, which underlines the individuality of moral existence. Tramite la sua contrapposizione tra Moralität e Sittlichkeit, tra moralità ed eticità, Hegel reagisce contro la moralità dell'anima bella e dell'individuo astratto. So through his division between morality and Sittlichkeit and ethics, Hegel reacts to the moral doctrine of the beautiful soul, so to say, and of the abstracted and isolated individual. Per Hegel l'individuo è sempre un individuo situato storicamente nella comunità e nei costumi storici di un popolo. So for Hegel, the individual is always something already situated in the historicality and morality of a given nation and people. Hegel reagisce così alla atomistica delle solitudini o sistema dell'atomistica, come lo chiama nell'enciclopedia, cioè la società frammentata dell'illuminismo, e in prospettiva reagisce anche all'odierno individualismo neoliberista. So in this way, Hegel reacts to the so-called atomistic of solitude, or the system of atomistics as he calls it in the encyclopedia, proper to the Enlightenment, and at the same time
perspectively, he reacts to nowadays individualism typical of liberalism. Hegel, nella sua concezione antropologica dell'uomo come animale socievole e comunitario, reagendo all'illuminismo e a Kant, si ricollega alla tradizione greca e aristotelica dell'uomo come zoon politikon. So, reacting to the individualism of Enlightenment and to Kant's moral doctrine, Hegel underlines the essence of man as a sociable and communitarian being, and in so doing, he reconnects himself to the old Greek and Aristotelian tradition that saw in man a politikon zoon, that is to say, a political animal. Hegel ci insegna nell'odierna epoca in cui, come diceva la Thatcher, la società non esiste, c'è solo l'individuo. Hegel ci insegna a ripensare l'individuo nella comunità. Il suo è un comunitarismo che reagisce all'atomistica delle solitudini. So, in our age, characterized as the age of individualism, and in which, as Margaret Thatcher used to say, we think that there is no community but only the individual, Hegel teaches us instead to think of men as part of a community, as part of a political circle. Un quarto punto che segna l'imprescindibilità di Hegel riguarda questo aspetto che ora dico. A fourth point that underlines the fact that Hegel is indispensable has to do with this aspect that I'm gonna talk about now. Hegel pone in relazione tra loro la critica dell'intelletto astratto che impedisce di pensare la totalità e la frammenta in parti, e sul versante politico la frammentazione sociale che l'illuminismo produce isolando gli individui. So Hegel puts in parallel the critique of abstract intellect that fragments the act of thought and doesn't allow to think holistically, with the political fragmentation brought about by Illuminism with its individualism. L'intelletto illuministico, così come spezza la totalità e lascia le parti isolate e irrigidite, analogamente distrugge le comunità preesistenti e lascia gli individui egoistici e utilitaristici abbandonati a se stessi. So, illuministic intellect, the very same way it breaks the whole of thought, leaving the parts isolated and hence made stiff, in the very same way it breaks the community, leaving the individuals within them isolated and incapable of communal action. Dal canto suo Hegel, con la sua filosofia, reagisce esattamente a questo, cercando un nuovo fondamento veritativo che diventi la base per un nuovo vivere comunitario, per una nuova Gemeinschaft. On his part, Hegel reacts exactly to this, looking for a new foundation in truth that allow for a new building of community and of communal sharing. Hegel, cioè, ci insegna la necessità di ripartire dalla filosofia come ricerca di una verità del vivere comunitario che reagisca all'odierno individualismo neoliberista. So Hegel wants to start again from philosophy as a research of a communal living that can go beyond the fragmentation of nowadays individualism. Vi sarebbero ancora molti altri punti da enunciare. Voglio invece limitarmi a ricordarne uno particolarmente importante oggi. One could enumerate many other points, but I want to limit myself to remind
my listeners just of one, which is particularly relevant today. Hegel, soprattutto nei lineamenti di filosofia del diritto, teorizza la superiorità dello Stato rispetto all'economia e dunque è teorico dell'egemonia del politico sull'economico. So Hegel theorizes the superiority of state over economy, and hence is a theorizer of the superiority of the primacy of politics over economics. Sappiamo che Hegel, nella parte dei lineamenti di filosofia del diritto chiamata eticità, mostra come il sistema dei bisogni, cioè il sistema economico della dipendenza, è il momento più basso. So we know that Hegel, in his philosophy of right, states that the economy of needs is the lowest moment in economy. Nel sistema dei bisogni, dice Hegel, se non è disciplinato dalla potenza etica, accade che si producono tragedie nell'etico, la ricchezza si accumula nelle mani di pochi e la comunità si frammenta. So in the system of economic of needs, Hegel says that if out of control, this kind of system creates tragedies within ethics, whereby wealth is accumulated in the hands of just a few. Per questo Hegel mostra come il sistema dei bisogni debba essere regolato dalle potenze etiche e soprattutto dallo Stato come razionale in sé e per sé che garantisce la comunità contro questo pericolo. That's why Hegel stresses the fact that the system of needs must be regulated by the ethical powers, and in particular by the state, which represents what is rational in itself and can impose order. Lo stato etico, il cosiddetto stato etico di Hegel, è qualcosa che oggi deve essere recuperato contro il cattivo infinito della produzione neoliberale che genera sempre nuove tragedie nell'etico. So the ethical state, the so-called Hegelian ethical state, is something that nowadays has to be recuperated against the evil infinite of infinite growth that keeps nowadays to produce tragedies in the ethical sphere. Lo stato etico di Hegel, tengo a precisare, non è lo stato fascista che usa il manganello o lo stato stalinista che manda i dissidenti nel gulag. So the ethical state of Hegel is not, I want to stress, the fascist state that uses the rod, or the Stalin state that sends the dissidents to Siberia. Lo stato etico è lo stato che forma gli uomini, è lo stato che trasmette valori e che garantisce gli individui come parti della comunità, dando loro diritti sociali. So the ethical state is that state that shapes men, that gives them values, and shape every individual as member of a community, and gives them social rights. Lo stato etico è quello per il quale la comunità degli esseri umani viene prima rispetto alle leggi dell'economia. The ethical state is that state for which the community of human beings comes before the laws of economy. Lo stato etico, cioè, è quello che garantisce la comunità rispetto alle spinte centrifughe dell'economia spoliticizzata. The ethical state is that guarantees community over against the centrifugal thrusts of economy. Per tutti questi motivi, a cui se ne potrebbero aggiungere molti altri, credo che oggi sia necessario ripartire da Hegel e che in fondo non possiamo non dirci hegeliani. For all these reasons and for many others, I think that nowadays it is necessary to start all over again from Hegel, and it's also the reason why we
can't avoid to call ourselves Hegelian.